Incredibile voce, Tommaso Ricci. E il senso della misura? Da giovane partigiano a 15 anni, Nando Gazzolo, acciuffato dai fascisti, saltò giù dalla camionetta e scappò rifugiandosi in un teatro. E il teatro l'ha catturato per il resto della vita e lui l'ha amato sino alla fine come la più dolce delle prigioni. L'intera vita dell'attore savonese è stata asservita alla parola detta, recitata e anche pronunciata sotto mentite spoglie, nei panni di doppiatore, sì, perché la sua voce calda, pastosa e insieme nitida e nobile l'aveva reso obiettivo ambitissimo per i produttori cinematografici che fecero a gara nell'affidargli i volti parlanti di Marlon Brando, David Niven, Laurence Olivier, Frank Sinatra e tanti altri, sicché gran parte della fama di Gazzolo, pure protagonista valentissimo di sceneggiati televisivi e di opere teatrali, viene dalla sua ugola. Parola per parola. Tempo fa si disse quasi dispiaciuto per aver dedicato tanto tempo all'attività un po' ingannevole di doppiatore, trascurando un po' la sua innata passione, era figlio d'arte, per le assi del palcoscenico. Come fragile la gloria. Il suo sconfinato amore per la bellezza del verbo poetico, quasi una scultura fatta di aria, di fiato, ma anche di cuore, lo spinse a tradurre da sé un collage di brani shakespeariani per un suo spettacolo. Anche qui usciva fuori il suo temperamento british, talmente british da meritargli i complimenti della BBC per la sua interpretazione di Sherlock Holmes per la RAI. Elementare. Mio caro Watson. Adorava il classico, ma recitò anche Dario Fo, vivendo il suo talento vocale ed attoriale come militanza rigorosa al servizio di una causa profondamente umana, far risuonare la verità della parola. Alla potenza degli angeli. Vedi forse che io non possa pregare.